Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, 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 quattro Quattro Ciao Teletubbies Ciao È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky winky Tinky winky Dipsy Dipsy La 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 Poo Teletubbies Teletubbies Anno Ciao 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 Tante coccole Dove sono andati i teletubbies? Ciao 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Vicky-winky! Dipsy! Lala! Lala! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Mi aiuti a trovare l'annaffiatoio? Certo, nonna. Se no, non possiamo annaffiare. Oggi aiuto la mia nonnina. Stiamo annaffiando i pomodori in giardino. Hai trovato l'annaffiatoio? Eccolo! Bene. Ti va di riempirlo? Riempiamo il nostro annaffiatoio. Guardate quanto è pieno! Quanto lo vogliamo riempire? Lo riempiamo fino all'orlo. Fammi strada. Con quali pomodori vuoi iniziare? Questi? D'accordo, fammi vedere. Se annaffi verso il basso, l'acqua va dritta alle radici. E poi dalle radici arriva a tutta la pianta. Si sta svuotando! E la pianta adesso crescerà. Ora è pieno! E' quasi vuoto! Abbiamo finito! Ciao! Ancora! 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 Ciao! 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 Oggi aiuto la mia nonnina. Stiamo annaffiando i pomodori in giardino. E' quasi vuoto! Abbiamo finito! Ciao! Un giorno a Teletabilandia è apparso qualcosa da molto lontano. era un annaffiatoio? Annaffiatoio! Oh! Ha annaffiato i fiori con l'annaffiatoio. Acquafiori! Doveva essere un annaffiatoio magico. Annaffiatoio magico! Po! Ciao Lala! Ciao Tiki Winky! Ciao Tiki! Ciao Po! Po ha annaffiato la palla di Lala. Po ha annaffiato la palla di Lala. è una palla grande una piccola palla grande Po ha annaffiato la borsa di Tinky Winky Po annaffia borsa Po annaffia la borsa di Tinky Winky la mia borsa guarda! la mia borsa poi Po ha annaffiato il cappello di Tinky Po annaffia il cappello di Tinky annaffia il cappello annaffia il cappello un cappello molto grande cappello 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 e poi l'annaffiatoio è scomparso sparito la palla di Lala la borsa di Tinky Winky il cappello di Dipsy il cappello di Dipsy cappello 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 ha Ai Teletubbies piace ballare nelle potere E i Teletubbies si vogliono molto bene È l'ora del Tubby ciao ciao È l'ora del Tubby ciao ciao No! Ciao ciao Tinky Winky Ciao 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 Dipsy Ciao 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 Lala Ciao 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 Po Ciao ciao Senti te! Senti te! No! Ciao ciao Teletubbies Ciao ciao! Ciao ciao! Il sole tramutta gioca a nascondino Ciao ciao Teletubbies È l'ora del lettino Ciao ciao! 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 Grazie a tutti